Buongiorno a tutti. A nome mio personale e dell'amministrazione comunale che mi onoro di rappresentare, porgo il più cordiale e riconoscente saluto alle autorità civili, militari e religiose ed ai familiari del nostro caro compaesano per la loro presenza presso questa scala della memoria, in occasione della ricorrenza del 39° anniversario della tragica scomparsa dell'appuntato Salvatore Bartalotta, medaglia d'oro al valore civile. Desidero ancora rivolgere un particolare saluto e ringraziamento al comandante provinciale dell'Arma dei Carabinieri Vittorio Stinco, che anche quest'anno si è assunto l'impegno di realizzare questo evento commemorativo, onorandoci con la previsione di un passaggio a conclusione dell'evento commemorativo presso questo luogo della memoria fortemente voluto dall'amministrazione comunale, quale simbolo di legalità del paese che ha dato i natali all'appuntato Salvatore Bartalotta. Passaggio che assume un particolare valore simbolico nel testimoniare come le istituzioni, la società civile non dimenticano chi ha sacrificato la propria vita per servire il paese e per ricordare tutte le vittime di mafia che hanno dato la propria vita per la nostra libertà. Assessore Pretto, 3 anni dopo l'inaugurazione oggi ritorna questo momento dedicato all'appuntato Salvatore Bartolotta, scala della memoria che sta contagiando, visto che ne stanno nascendo altre in Italia. Sì, oggi 29 luglio 2022 ricordiamo il 39esimo della morte non solo dell'appuntato Bartolotta, ma di tutti coloro che sono morti durante l'attentato al magistrato Rocco Chinnici. Era essenziale tornare alla scala della memoria perché con questo simbolo abbiamo riportato qui non solo il nostro compaesano di cui siamo orgogliosi, ma abbiamo ricordato tutte le vittime della mafia ed è importante per noi perché rappresentano i nostri valori e perché non possono essere dimenticati. Questa è la tradizione di Castrofilippo ed è quella che vogliamo portare avanti e trasmettere alle successive generazioni. Ecco, lei poco fa parlava che altri comuni italiani stanno imitando Castrofilippo, riproducendo altre scale della memoria. Sì, l'aspetto più particolare di questa vicenda è che abbiamo trasformato la scala della memoria in un monumento instagrammabile. Da lì sono sorti diversi dibattiti e l'aspetto più particolare è che proprio i comuni del nord Italia che non conoscevano queste vicende e che spesso magari vedono questa storia della criminalità organizzata con una sorta di pregiudizio, si sono resi conto che effettivamente ci sono anche qui spiragli di luce, non tutto è male, è bene, ma c'è chi invece vuole intraprendere un percorso di legalità e quindi hanno deciso di realizzare la stessa scala all'interno dei loro comuni. Per noi certamente è stato motivo di orgoglio. Signor Colonnello, 39 anni dopo, che ricordo rimane dell'appuntato Salvatore Bartolotta? Ecco, un momento di riflessione. Salvatore Bartolotta ha lanciato un messaggio forte di legalità, di giustizia. Ha sacrificato la sua vita in nome di una libertà che era ricercata al tempo dal giudice Chinnici che perseguiva la mafia. Una tragedia, un'autobomba che ha spezzato improvvisamente 4 vite, che però ha consegnato nelle nostre mani una forza immane, quella di rialzare la testa e di combattere un fenomeno mafioso che finalmente, dopo tanti anni, è stato messo al margine della società. Medaglia d'oro al valor civile, lei poco fa in chiesa ha ricordato le motivazioni che hanno spinto ad insignire questo valoroso carabiniere. Sì, un uomo che in nome dello Stato e delle istituzioni ha sacrificato tutto ciò che aveva di più prezioso, la sua vita. Un esempio da seguire. Un esempio da seguire soprattutto per i giovani, in nome di un percorso di legalità fondato sul bene comune, sull'uguaglianza, sulla giustizia, sulla solidarietà, sulla tutela del prossimo e dell'ambiente che ci ospita. Strada degli scrittori, oggi presente, anche perché Castrofilippo è una tappa del vostro percorso, oggi in questa giornata del 29 luglio nel ricordo dell'appuntato Bartolotta. Abbiamo inaugurato la scala della memoria con Don Luigi Ciotti nel 2019, luglio 2019, quindi dopo 3 anni torniamo in questa tappa obbligata della strada degli scrittori che ovviamente è nata per ricordare Sciascia, Camilleri, Pirandello, gli scrittori di questo angolo siciliano straordinario, ma anche senza dimenticare che la strada degli scrittori insiste sui luoghi in cui
sono caduti il giudice Livatino, il giudice Saetta con suo figlio, il maresciallo Guazelli, e quindi la scala della memoria ci aiuta davvero a miscelare l'impegno civile con il ricordo dei grandi scrittori, ed è un tutt'uno, non se ne esce, perché un riscatto possibile passa attraverso la cultura ma anche l'impegno civile, e quindi questa scala un po' raccoglie tutto questo in un giorno in cui ricordare l'appuntato Bartolotta caduto 30 anni fa in via Pippiuttone Federico a Palermo significa anche un po' ricordare Paolo Borsellino, che lo stesso Bartolotta scortò qualche volta, e forse senza sapere né l'uno né l'altro delle comuni origini. Bartolotta è nato a Castrofilippo e Paolo Borsellino, abbiamo scoperto con le ricerche della strada degli scrittori, sempre più legato a Castrofilippo dall'infanzia, quando il padre e il nonno avevano delle case qui a Castrofilippo e trascorrevano tutte le estati in una campagna vicino al centro abitato. Quindi guarda un po' queste coincidenze che noi vorremmo così tentare di esaltare, di ricordare per completare questo racconto della strada degli scrittori.